O settembre, nel bel parco silente, ov'è assorto al mio sogno un dì vagai, fa ch'io rivegga ancora dai rosai fiorir le rose prodigiosamente, ch'io rioda tra i boschi dolcemente, gemer le mie fontane dolci l'hai, e le gelide statue che mai mutano gesto interrogarmi intente. Irrompa tra i cipressi per le aperte finestre nel castello la sovrana fiamma sanguigna del gran sol che muore, ed i laghi via via per le deserte plaghe una voce triste che lontana mi sembri e pianga invece nel mio cuore. Grazie. Grazie.